UNO, DUE, TRE, ALMATTIA! Ed eccomi qua! C'ho il mitra, c'ho tutto, c'ho il giubbotto spaziale speciale stasera ULTIMO! Brutto stronzo, fatti avanti che hai tirato sta roba, dai, vieni qua, vieni qua ti voglio far vedere le mie spalle e le mie braccia come sono forti ti giuro te strozzo, capito? perché se tu mi devi rovinare lo spettacolo dove sto suonando bene, una volta ogni tanto è caduto giù coglione! mettetemi in ginocchio! mettetemi in ginocchio! mettetemi in ginocchio davanti al nuovo messia! devi morire! ULTIMI! cercate di beccarlo questo pezzo di merda un'altra volta ancora! BATTA! è allucinante! pazzesco, guarda! ma che cazzo! eh siamo qua! coglione! brutto squallido schifoso, ultimo degli esseri umani e sai quello che ti meriti hai cercato di mettermi in difficoltà, vero? Datti fuoco, vai a fare in culo! e ti seguirò fino alla fine finchè non t'avrò distrutto totalmente ma pezzo di merda, vai a lavorare, vai a zappar la terra, coglione! fanculo! tu pensi di mettermi in difficoltà? fanculo! Richard Benson mica ma questo qua con quel topo morto in testa che si mette! e tu vuoi ostacolarmi? tu vuoi mettermi delle sbarre davanti? vuoi mettermi delle prove? ma è molto difficile con me, lo sai? perché io sono più forte! ho shee linda ho shee linda ho ha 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 ha! 很